E' male amore, mi fa malissimo, cosa ti sei fatta? Mi hai rotto le dita! Io? Sto tanto male, non posso più camminare per un po' Ma con le dita, com'è i polmoni Leo? E per me qua sotto, sono abbastanza Schiaccia, schiaccia di brutto Leo, porco, ho due Cristo, squalo Bella a tutti ragazzi, bentornati e bentornati sul nostro canale E oggi siamo qui per andare al mare Primo giorno, bisogna fare il bagnetto, faremo un po' di cose esotiche A mezzo giorno, topi morti, per forza Topi morti, siamo qui con la sketch, classica Samu, ancora in botta Alice, è il fazio che gioca a 8ball, esatto E chi manca? Ilaria che è dentro, che si cambia Comunque vi porteremo, ah eccola là, sbuca, sbuchi Perfetto, eccola Vi porteremo nella nostra avventura Marittima Marittima E con il nostro rapperino di periferia E andremo nei gonfiabili illegalmente Mi dissocio, mi dissocio, mi dissocio Tutto questo qua sarà filmato e documentato nel dettaglio Anche il momento in cui ci arrestano Esatto Mi hanno arrestato al mare Metto la telecamera con sotto E ne vedremo delle belle, a dopo Siamo arrivati al mare Dai, adesso bagnetto tattico Aspetta, inquadrerei Quella, la fortezza da espugnare Quella là Guarda, guarda Qui c'è il guadaglio Lace Bowser Lo sapete, lo sapete Lace Bowser che ha rapito pitch Ma noi andremo a salvare la principessa Non si paga un cazzo Non si paga niente Ci vediamo in acqua Siamo in acqua In acqua In preda al banco Siamo, guarda Oggi Siamo 8000 metri dalla costa Siamo un po' quello Illustreremo il piano Vai, vai Nekis Nekis Dalla parte non retribuita Arriveremo alla base Poi, secondo Arriviamo al senatore No, da un informatore segreto Abbiamo saputo che c'è un punto cieco Nella struttura Da lì saliremo Andiamo, andiamo Arrampicarsi finissimo Vedi con noi Vedi con noi Senza paura Siamo No, i polmoni perdoni Indietro Lei non si prova Ebbene È la montagna Un secondo ragazzi Sì, lei è cattivo No paura Dai con questi dorsali Di uomo Perché non ti sto sgamando Non mollare Vai di salto Che devi prendere quello in alto Vai Leo Fallo Leo In finutti No Io voglio provare Sì, amore, dai Vai, vai Almeno uno lo devi prendere Quello in alto, amore Vai, vai Adesso è bloccata Come Gesù Cristo Fatemelo a me Che ci provo Vai Samu Che tipo come la fame Arriva Samu Subito imbruttito Subito imbruttito Modalità scimmia Modalità scimmia E non ci riesce E si incassa con se stesso Il suo figlio Quel rossame del suo fisico Il suo corpo non reagisce Arriva, arriva Ti riesce, ti riesce Arriva, arriva L'eroe L'eroe nazionale Nella nazionalità Filippo Marcon Intanto lo scoffitto Passa Ti sta stancherando Straguardando Mi faccio un autografo Se vuole Voglio la fa fila Perché lui rischierà Scalare la torre Oh che bravo Mamma mia Filippo Marcon Chiamato lo scalatore Eh come fai? Borone come pochi Non l'accetto di essere stato battuto In questo modo Vecchio quando uno ha la quality Ha la quality Troppo facile Vai Leo Cattivo come la fame Devi avere fuoco negli occhi Mangiateli Sono tuoi questi anellini Vai vecchio Tattica Pensa come ti ho insegnato Leo Come ti ho insegnato Con la testa Con la testa Uno Due Il terzo non c'è Tutto anche lui Credibile Credibile Allora Sono un patatone Lei le gestisce Lei le gestisce Ciao Unko di eagle Chiamami lois Mamma Quando caghi Pisci sempre Ma quando pisci Non sempre caghi Commenta un'auto Sulla giornata di oggi Carina Carina E allora Bella ragazzi Ci vediamo dopo Lo giuro Sei pronto per me? Perfetto Lui è ancora il pato Uè cazzo rosso Operazione trucco Come sta procedendo? Porco giusto No È fatta bene no No È fatto D'addio Oh vedi Vediamo dad che è quasi finito Operazione toglimento di sopracciglia qua Un po' di dolore No no Non fa nulla Mamma un pennellino qua Baccino predistruzione Dai dai togli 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 Ok vai C'è già tutto Arco di grado Tortura Tortura On Ma se no mi faccio sfumi Yeah yeah Oh dio Oddio è pelata Oh mio dio Oh no hai visto che ero Vecchio Nevo' stante Come stai Alma? Ehm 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 Codighe Codighe 6 giga Ero tanto bello Ero tanto bello Potevo andare a lavorare Ehi dai Ehi Oh fratello Oh fratello Forse grazie Sta bruciando Brucia brucia tutto Brucia gli occhi un botto Ma tipo scusami Me l'hai messo nell'occhio Lo struccante che brucia così tanto Arco Dimmi Tieni nel tirare fuori uno Dolcemente Dolce nero Bagnatissimo Eh si Non so cosa ho puntato alla faccia Sai la GoPro Ciao Sono pentito delle mie scelte di vita Questa è una confessione Mi hanno costruito Comunque Stavo pensando Che odio Si è bloccato il video Scusatemi Odio davvero i ne- Si è bloccato di nuovo Scusatemi Odio i nemici della patria Perchè amo tanto l'Italia Il messaggio che doveva essere all'interno del video Ovviamente Non poteva mancare Amo così tanto l'Italia Che sono in Croazia Non poteva mancare E non poteva mancare Ciao Sieratini eleganti Dac Guarda tutti i tosi Ciao Ciao Spiaffa Abbiamo un po' di ghiaccio Mi ha visto la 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 Mi ha visto la